Vuoi avere un orologio con Topolino anche sul tuo telefono Android? Semplice! Apri lo store e cerca Widgetopia Apri l'app e cerca Mickey Mouse Seleziona il primo risultato e clicca Set Widget Torna sulla Home e quando metti un widget cerca Widgetopia Seleziona quello Large e BOOM! Gaviti il tuo nuovo Topolino!